Sì, è chiaro, non galleggeremo più che nulla, senza tradirerci, anche se un filo tutti vittimo, non serve cosa ci scuola, e un'elefante, ma più niente. Senta, non ci rendono più guardinti e ingenerosi, senza, non ci fanno faciliare, e ci chiamano amanti con l'acqua, a rimbalzare senza il palo, invece, voglia dire dopo tante confidenze, eccomi di nuovo qua.